Grazie Ulian di aver raccolto anche quest'anno l'invito di essere qui con noi e ad introdurci a questa convention dal titolo L'Io in opera è il tempo della persona. Sono tempi duri, drammatici, cattivi, oserei dire, in noi, tra di noi e nel mondo intero. Inutile citare tutte le vicende di cronaca note a tutti, ma non ricordo più chi lo diceva, ma diceva che tempi duri, difficili e cattivi c'erano già ai tempi dei Romani. Non è forse questo il problema più urgente che abbiamo da affrontare? Credo che il problema più urgente che abbiamo da affrontare sia quello della confusione. C'è grande confusione e in particolare penso che sia il problema più grave di confusione. C'è confusione su chi è l'uomo, su chi sono io, su chi siamo noi, su chi sono le persone che tutti i giorni incontriamo. Diceva Havel, quindi non solo mancano gli uomini, ma pare che l'uomo sia sempre meno interessato ad essere tale. È questo il vero problema, da cui probabilmente ne discendono tutti gli altri. Questo peraltro, come diceva Caligola, non impedisce agli uomini di mangiare, ballare e divertirsi, restando infelici. Kierkegaard, e vado in conclusione lasciando la parola a Jan, diceva: la nave è ormai in preda al cuoco di bordo e ciò che trasmette al microfono del comandante non è più la rotta o lo scopo, come piacerebbe dire a noi, ma ciò che mangeremo domani. Quindi Julian, ti siamo infinitamente grati per la testimonianza di uomo e quindi di padre, di maestro, perché appunto testimone in questo periodo di grande confusione. Abbiamo bisogno di profeti dell'umano e credo che solo il tempo darà ragione del valore della tua testimonianza. Quindi grazie a nome di tutti. Grazie a voi per questo nuovo invito a condividere questo momento iniziale che dà il là per questo nuovo anno in cui dovremmo ritornare a affrontare, per aiutarci a capire proprio il dramma del nostro io, come ciascuno ha potuto sperimentare sentendo le canzoni che avevano già a tema questa questione così decisiva dal punto di vista esistenziale, ha potuto sentire la stonatura o la corrispondenza a quello che ha sentito. Quindi già dal primo istante siamo come immersi dentro quello che vogliamo fare oggi e durante questo anno, capire sempre meglio che cosa siamo. E questo è particolarmente sfidante nel momento presente. Per questo primo punto del mio intervento è lo spavento del presente. Nelle settimane estive, mentre pensavo a questo intervento, mi ha colpito un dibattito sulla stampa italiana paradigmatico del tempo che stiamo vivendo. A innescarlo un articolo di Michele Serra su Repubblica che ha messo a tema l'apocalisse dell'oggi, di un mondo che sovrasta le persone e sfugge alla loro comprensione. Scrive Serra: c'è una novità molto rilevante, credo, ed è la sostanziale solitudine di molti
e dice tra parentesi, da quasi tutti, di fronte al male, la distruzione. I famosi punti di riferimento, il faro nella tempesta, il rifugio nella tormenta, sembrano sbiaditi o scomparsi. A chiedere dunque, e adesso che facciamo? Sotto quale grande tettoia comune ritrovarci per estemperare la paura e reagire allo scandalo, mettere in atto qualche misura di conforto e di rimedio. Tra i vari commenti alla sua provocazione è significativo quello di Marcello Veneziani, il triste declino, lo spavento del presente, la grande paura che percorre il mondo, l'infelicità di oggi, dice, che descrivono il succo gastrico di un malessere epocale largamente condiviso. Davanti a questo malessere, Veneziani sottolinea l'incapacità di comprensione del problema. Ci limitiamo, dice, a fotografare il reale al momento, senza altra chiave di spiegazione. Anche per questo la società sprofonda nel nichilismo e noi attribuiamo la colpa a Trump, a Musk, a questo o a quello, non rendendosi conto della sproporzione vistosa dei piani, del dislivello tra la diagnosi e la prognosi. Tali accenni sono solo una delle tante documentazioni del disorientamento in cui ci troviamo, della sproporzione appunto tra il malessere dilagante a tutti i livelli e i tentativi di farvi fronte, perché ancora prima di qualsiasi risposta ciò che sfugge alla comprensione è la natura del problema. Lo vediamo anche noi in prima mano, anche nei rapporti con i nostri talenti, dove vediamo ribollire questa drammaticità di capire fino in fondo se stessi. È illuminante in questo senso la sintesi che ci offre questa affermazione di Benedetto XVI nella Caritas in Veritate. La questione sociale è diventata radicalmente questione antropologica. Nel descrivere la pretesa dell'assolutismo della tecnica, che crede di aver svelato ogni mistero e di essere arrivato alla radice della vita, Benedetto parlava di un mondo che paradossalmente non riconosce più l'umano, non sfiora nemmeno il problema dell'uomo, se manca ciò che svela l'uomo all'uomo. Anche Papa Leone, in vari interventi di questo inizio di pontificato, e in particolare rivolgendosi al milione di giovani a Tor Vergata, ha rimesso al centro la questione antropologica, cioè la questione di ciascuno di noi. Come ha notato su Il Mattino Paolo Pombeni, storico bolognese, parlando di, cito, un ritorno al primato della situazione umana sulla situazione sociale, del mistero dell'individuo rispetto alla spiegazione delle contraddizioni storiche. Senza forzare letture parziali, Pombeni sottolinea che il Papa non prende le mosse dal richiamo a una grande dottrina, ma da quello
a una esperienza che è quel bisogno di verità che porta l'uomo all'interrogarsi. Cioè, in primo piano c'è il problema, lo vediamo bene noi tutti i giorni, dell'inquietudine del cuore umano. Anche Luciano Violante, commentando la giornata mondiale della gioventù, sottolineava l'imporsi della domanda di senso e della insufficienza del mondo fisico per rispondere. Il punto della questione era qual è il senso del vivere. La ricerca di senso va fatta non solo dei ragazzi ma anche degli adulti, come sappiamo. Cosa significa vivere un cambiamento d'epoca? Come ci attrezziamo? Vediamo quindi emergere il problema con particolare forza davanti a noi, soprattutto in giovani, artisti o personaggi famosi che documentano qualcosa a cui tante volte sentiamo vicino per la sua lealtà con loro stessi. Per fare degli esempi recenti di questi tempi, la cantante Gaia Gozzi, 27 anni, con una carriera in crescita, racconta su Instagram di sé: oggi la diabolica Trinità è venuta a farmi visita. Sento di vuoto, ansia e solitudine. Sono arrivati per rimanere più del solito. In poco tempo hanno dettato legge, imbavagliandomi l'anima e rendendola ostaggio. Ho viaggiato molto, sia internamente che nel mondo, alla ricerca di una risposta, una soluzione, un metodo che potesse placare questa incessante necessità di riempire la vita. Ho raggiunto le foreste dell'acre amazzonico, le infinite distese delle spiagge vulcaniche islandesi, le umide risaie vietnamite, nonostante abbia aggiunto innumerabili esperienze e lezioni al mio bagaglio, non sono ancora arrivata ad una conclusione. Parla di piccoli piaceri momentanei e dopaminici che possono tranquillamente diventare degli inutili cerotti posti sopra una ferita profonda e ancora aperta. Questa fatica va fatta respirare, dice, ossigenare. L'ansia di risolvere un problema è essa stessa un problema. Un'apparente risoluzione che sotto forma di cura, tra virgolette, va a infettare più in profondità. La bimba che in me vorrebbe solo essere vista, amata, accettata, cercata, senza bisogno di fare, ma semplicemente di essere. Non era sola. Il rapper italiano Shiva, intervistato dalle Iene, dice: da quando sono bambino sento un vuoto gigante dentro, sempre mi sono sentito non capito. Io ho tutto, i soldi, gli amici, la famiglia, il successo, però comunque sento che manca qualcosa. Sono felice solo quando mi distraggo. Per questo mi distraggo, sempre mangio, bevo, registro, scommetto. E le domanda: e sei felice? In quel momento sì. Perché non stai pensando, le dicono. Esatto. E non sai dare un perché. Ci nasci così, proprio. È il dramma che diceva Gaber. La parola io è questo strano grido
che nasconde invano la paura di non essere nessuno. E spesso ciascuno di noi trova come unica uscita la fuga di sé. L'ho raccontato Steven Basalari, 32 anni, noto imprenditore e influencer che ha oltre 1 milione di followers. Su Instagram scrive: dopo 2 mesi passati in giro per il mondo, tra feste, volti nuovi e migliaia di euro buttati, mi sono trovato davanti a una realtà che già conoscevo, ma che ora non posso più ignorare. Sono nauseato dalla superficialità diffusa nei rapporti, un vuoto mascherato di euforia, una corsa continua a riempire il tempo con niente. Ho vissuto la vita dei sogni che tutti vorrebbero, esperienze che avrebbero dovuto farmi sentire vivo, ma alla fine mi hanno solo svuotato. Ho guardato negli occhi tante persone, ma in pochi ho visto qualcosa di vero. Questo stile di vita, questa distrazione continua, questo rincorrere il vuoto mi ha fatto perdere la persona che amavo davvero. Sarei dovuto partire per l'ennesima vacanza in Sardegna con gli amici, già tutto organizzato e pagato, ma stamattina ho deciso di cancellare la partenza. Non ho più voglia di scappare e fuggire, che questo modo di vivere mi appartenga, o fingere che questo modo di vivere mi appartenga. Non è un rifiuto del mondo, ma un ritorno a me stesso. So che non sono l'unico ad aver finto di stare bene, ad aver indossato il sorriso di circostanze e a essersi adattato a un ritmo che non mi apparteneva. So cosa vuol dire riempire ogni momento per non ascoltare il vuoto, cercare compagnia per non sentire la solitudine, inseguire momenti veloci per non affrontare il lento dolore che si porta dentro. Ciascuno di noi, nelle circostanze in cui si trova, può rintracciare tutti i tentativi di distrazione, tutti i palliativi a cui ricorriamo, così come il soffocamento che provoca il continuo scappare da noi stessi. Decidere di non ignorare più il disagio, l'affezione a sé necessaria per farlo, sono la cosa meno scontata al mondo. Per questo quanta ragione ha Don Giussani quando scriveva anni fa: il supremo ostacolo al cammino nostro di uomini è la trascuratezza dell'io. Il primo punto allora di un cammino umano è il contrario di questa trascuratezza, cioè l'interesse per il proprio io, per la propria persona. Un interesse che sembrerebbe ovvio, mentre non lo è per nulla. Basta guardare il nostro quotidiano comportamento per vedere quali immani squarci di vuoto della coscienza e di sperdutezza della memoria lo qualificano. E io? Che sono? Secondo passaggio. Che cosa dunque dice l'esperienza che facciamo, che vediamo in queste persone che la raccontano? È facile, per rispondere a questa domanda il metodo è semplice, come stiamo facendo: osservare l'esperienza, guardare l'esperienza,
scoprire se stesso in azione. Mi stupisce che perfino di scappare uno si stufa. Non ho più voglia di scappare o fingere, ho bisogno di un ritorno a me stesso. C'è chi, come lui, non censurando questa ferita, non volendo scappare più di se stesso, arriva a avvertire il decisivo passo di cercare di comprendere se stesso. Ci sono persone che sentono l'urgenza di capire chi sono e cosa vogliono. L'esperienza raccontata del gran rapper Marrakesh è un esempio luminoso di questo. Non ho un amico che stia bene, non uno. E anch'io. Non è che sia sempre in grande forma. Il successo e i soldi servono all'inizio, servono a tirarti fuori dal nulla, quando fanno la differenza tra non poter andare in vacanza e finalmente poterci andare. Ma da lì in poi serve tutt'altro. Servi tu. Servi tu che prenda la tua vita tra le mani. Serve capire chi sei e che cosa vuoi fare di bello. E proprio uno che ha avuto questa esperienza può sfidare ai ragazzi che ancora hanno il desiderio di raggiungere quello che lui ha raggiunto. Io glielo darei il Rolex ai ragazzini e poi gli chiederei: ti ha cambiato la vita? Io ho vissuto, sono passato da non avere niente e pensare di fare la stessa vita dei miei genitori in casa popolare e poi avere i soldi che servono per essere liberi. Ma c'è un livello oltre il quale non sono più i soldi che fanno la differenza. Sono altre cose che cambiano la vita e che ti fanno diventare grande. Ti senti libero solo quando sai chi sei e cosa vuoi. Questa esigenza, che come vedete emerge dall'esperienza del vivere, di conoscere se stessi, di non fermarsi all'impressione e alla superficie, pulsa dentro la persona, come scrive una di noi, che riflettendo sul lavoro fatto insieme l'anno scorso descriveva: durante quest'anno il mio primo cammino del centro religioso mi ha aiutato a scoprire parti di me che spesso restano sullo sfondo nella frenesia della vita quotidiana. In particolare ho imparato a fermarmi, ad ascoltarmi più in profondità, a interrogarmi sinceramente su ciò che dà significato alle mie scelte e cosa conta davvero per essere felici. Il primo nostro interesse è dunque lo stesso nostro soggetto, afferma Don Giussani. Il primo nostro interesse è che il soggetto umano, che siamo ciascuno di noi, sia costituito e quindi che il mio soggetto umano capisca cosa è e ne abbia coscienza di sé. Esso infatti ciò che sta alla radice della totalità delle mie azioni, di tutto quello che facciamo. Ma che cosa spinge l'uomo dal di dentro della sua esperienza a desiderare di capire cosa c'è in questa situazione drammatica in cui viene a trovarsi e che scappare non gli serve?
e ritorna a se stesso, come abbiamo visto. Che cosa resta ancora sano, tra virgolette, nell'uomo che gli consente di attendere? Terzo passaggio, l'attesa. In un modo unico, Giussani ha descritto questo fattore che nell'uomo rimane intatto a dispetto di tutto, come vediamo. Non solo quando lui lo diceva, ancora che le cose si sono complicate ulteriormente. Nel mondo di oggi, così deserto di presenza, dove l'uomo è così solitario, in un mondo dove dunque l'uomo è così solo e quindi così cedevole, in un mondo dove l'uomo è così prigioniero di chi in qualunque modo si presenti più forte di lui, in questo mondo rimane al fondo intatta l'attesa della salvezza, qualsiasi sia la parola che usiamo, l'attesa di essere veramente noi stessi. E questo è vissuto nella misura in cui in un uomo una certa dignità rimane, una certa originalità rimane, una certa pietà rimane. Perché qualunque cosa pensiamo della verità, essa è inseparabile dall'attesa che emerga, diceva Adorno, l'immagine reale della salvezza. Perché la situazione in cui viviamo lascia affettivamente intatta nell'uomo l'ambiguità melanconica dell'esperienza. C'è una melanconia dentro di noi, come vediamo in tutti questi autori, compagni di strada che abbiamo citato. Perché l'uomo attende dalla verità delle cose, qualunque la si concepisca, che emerga dentro l'apparenza l'immagine della salvezza, qualcosa che ci faccia vivere con noi stessi senza dover scappare. L'attesa che malgrado tutti i casini rimane inestirpabile, è il nocciolo irriducibile dell'uomo. È il grido del Miguel Magnara nell'insuperabile opera di Milos. Come colmarlo questo abisso della vita? Perché il desiderio è sempre lì, più forte, più folle che mai, come un incendio marino che avventi la sua fama nel più profondo del nero nulla universale. È un desiderio di abbracciare le infinite possibilità. Oggi proprio, quando pare che la mancanza di senso sia assodata, che il nichilismo abbia stravinto, emerge più acuto il desiderio, il bisogno sconfinato del Miguel Magnara, l'esigenza irriducibile di una soddisfazione totale, di una pienezza. E è questa irriducibilità che non ci dà pace. È proprio, quarto passaggio, è questa irriducibilità a sfidare la nostra ragione. Ma da dove nasce questa irriducibilità? Che cosa è questa irriducibilità che cerchiamo di cavalcare in tutti i modi e non riusciamo a trovarla il significato? Perché la nostra irriducibilità, proprio perché ci chiede una spiegazione, reclama un'origine. Noi siamo soliti di dare per scontata questa nostra natura. Gli altri esseri non percepiscono questa irriducibilità, non percepiscono quindi il vuoto, non percepiscono
proprio la noia. Che cos'è questa irriducibilità che noi ci troviamo addosso e che ci fa fare tanti tentativi per capire e per risolverla, per trovare una risposta adeguata a questa irriducibilità? La prima cosa che dobbiamo aiutarci a capire, a non fuggire, è che tante volte noi non partiamo dalla nostra esperienza vera, come vediamo in questi personaggi che abbiamo citato, cioè dell'esperienza nella sua completezza e genuinità. Noi abbiamo tante volte una percezione che l'uomo è una cosa fatta. Invece la vita, più viviamo, più fa emergere che cosa siamo. È sempre qualcosa che si svela davanti ai nostri occhi con una immensità che non potevamo immaginare. Ma malgrado questo identifichiamo l'esperienza con delle impressioni parziali, come abbiamo visto in Marrakech o in Basalari, riducendola a un moncone, invece di aprirci completamente con atteggiamento di attesa. Per questo, quanto più uno si rende conto di quale questa sproporzione strutturale di cui sentiamo parlare nel senso religioso, questa irriducibilità, tanto più ci rendiamo conto che nessun tentativo è in grado di darci una risposta adeguata quando si riduce l'uomo semplicemente a un oggetto della ricerca scientifica. Come dice Wittgenstein, sentiamo che tutte le nostre possibili domande scientifiche venissero risposte, il problema della vita non sarebbe nemmeno sfiorato. Adesso vediamo come tutto il progresso scientifico non lascia neanche un istante per rispondere adeguatamente a questa domanda. Per questo, se noi non abbiamo questa pietà, questa tenerezza con noi stessi per cercare di capire cosa siamo, non potremo capire noi stessi e tantomeno capire i ragazzi che ci troviamo a entrare in rapporto in continuazione. Perché? Perché pensavamo conoscere l'uomo, ma come dice Peggy, la vita di un uomo, una vita umana come uomo, non è sufficiente per conoscere l'uomo. Appare sempre di più davanti ai nostri occhi questo mistero del nostro io, il mistero eterno dell'essere nostro che diceva Leopardi e che Ratzinger descrive così: la cosa più propria, quella che in ultima istanza ci appartiene, cioè il nostro io, è allo stesso tempo la cosa meno propria, perché l'abbiamo ricevuta, ce l'abbiamo dentro, ma è data. Il sé è allo stesso tempo ciò che ho e ciò che mi appartiene meno. E ancor più icasticamente lo ha detto Sant'Agostino con la sua sintesi geniale che oggi nella sua festa possiamo ricordare. Che cos'è tanto tuo quanto tu stesso? E che cos'è tanto meno tuo quanto tu stesso? Se ciò che tu sei è di un altro. In vita mia non ho mai incontrato misterio più grande di me stesso. Riconosce con lealtà
rara, il gigante della letteratura Cormac McCarthy, in uno dei suoi romanzi. E perché? Che cosa è questo che siamo noi? Lo descrive benissimo Don Giussani nel Centro Religioso, citando Dostoevskij. L'ape conosce la formula del suo alveare, la formica conosce la forma del suo formicaio, ma l'uomo non conosce la propria formula. Perché, continua Don Giussani, la formula dell'uomo è il rapporto libero con l'infinito. E perciò non sta in nessuna misura e sfonda le pareti di qualsiasi dimora in cui la si voglia arrestare. Le domande e le evidenze costitutive del cuore o dell'esperienza elementare sono la traccia di questo rapporto libero con l'infinito. Se noi non capiamo questo, né che nella misura in cui noi viviamo emerge sempre di più che cosa siamo e qual è la differenza con qualsiasi altro essere, noi non possiamo capire perché il nostro disagio, perché non ci basta niente, perché siamo a tentoni cercando qualcosa che poi ci delude. È per questo che questi che hanno avuto l'audacia di rischiare, come Marrakesh o altri, si domandano: ma va bene, io sono partito dal niente, adesso ho tutto quello che ho a disposizione, ma io non mi do pace perché sento l'urgenza di capire chi sono. Per questo noi stiamo insieme e proponiamo questo, perché senza capire, come lui dice, chi sono e che cosa voglio, la vita non troverà pace. E noi nei ragazzi, come noi ci incontriamo, con tutti i disagi che vediamo. Ma che cosa documenta questa sproporzione, questa espressione di Dostoevskij che l'uomo, a differenza dell'ape o della formica, non conosce la propria formula, che è un rapporto con l'infinito? Che questo rapporto con l'infinito, che è l'uomo, dice qualcosa dell'origine di questo uomo. Giussani parte del presupposto che la natura rende facile all'uomo il percepire le cose necessarie per vivere. Che tra tutte le cose necessarie, quella più necessaria dell'esistenza, del perché, del significato, è l'esistenza di Dio. Nell'Apologia pro vita sua, il grande Newman dice che a 15 anni, andando per la strada, fu come folgorato dall'intuizione che c'erano due soli esseri autoevidenti: l'io e Dio. La facilità suprema a cogliere l'esistenza di Dio, ossia a non sentirci da soli con questa sproporzione, a capire qual è l'origine e perché ci ha fatti così, viene identificata con la immediatezza di percepire l'esistenza di se stessi, perché noi non siamo un'ape, noi non siamo una formica,
le formiche si accontentano con essere formiche, non si stufano, ma noi non ci accontentiamo, perché questo documenta chi ci ha fatto e perché ci ha fatti. Per questo la facilità suprema a cogliere l'esistenza viene per rendersi conto di qualcosa che diamo per scontato, che sentiamo questa sproporzione, che sentiamo questo vuoto. Perché Dio, per chi ha la consapevolezza di questa sproporzione, è le implicazioni immediate della coscienza di sé. Come è possibile che noi sentiamo questa sproporzione che essendo così limitati? Perché siamo fatti da un altro, siamo fatti per il rapporto con l'infinito. Cioè, siamo stati lanciati perché quello che ci ha fatti, ci ha fatto in un certo modo che potesse riempire Lui la vita di ciascuno di noi. Per questo Sant'Agostino, con la sua genialità, dice: tu, rivolgendosi a Dio, tu mostri in modo abbastanza evidente la grandezza che hai voluto attribuire alla creatura razionale, cioè a te, a me. Tu mostri in modo evidente che cosa? Che grandezza abbiamo, perché alla sua quiete beata, alla sua pienezza, non basta nulla che sia meno di te, con la maiuscola. Per questo, quando uno si rende conto che tutta questa esigenza di pienezza, che questa irriducibilità non è una condanna, ma che siamo fatti per l'infinito, comincia a rendersi conto che può uscire di questo incubo di cercare in quello che non può riempire la vita e cominciare a decidere, a porsi il problema: ma io sono aperto a questa possibilità? O preferisco continuare a tentoni sapendo che niente è sufficiente che sia meno di te, con la maiuscola? Per questo, quanto più questo viene a gala la nostra coscienza, tanto si capisce perché questo è il tempo della persona. Perché quanto più i tempi sono duri, la vita più ci sfida, tanto più il soggetto è quello che conta, la persona è quello che conta, la decisione che prende la persona davanti a questa questione è quello che conta. E lì non ci sono santi, perché questa è la risorsa più grande che abbiamo per non soccombere alla dittatura di chi vuole prendersi per i fondelli cercando di rispondere con tentativi che sono diventati già fallimentari. Allora, per finire, che cosa è la persona e che cosa la dà la consistenza per vivere nella vita in questa situazione storica che viviamo, con più vigore, meno svalutati, meno confusi? Ciò che urge affinché la persona sia, affinché il soggetto umano abbia vigore in questa situazione in cui tutto è strappato dal tronco per farne foglie secche, è l'autocoscienza.
Che cos'è l'autocoscienza? Una percezione chiara e amorosa di sé, come ci piacerebbe avere questa percezione chiara e amorosa di noi stessi, questa capacità di abbracciare noi stessi. Carica della consapevolezza del proprio destino, perché siamo fatti così, e dunque capace di affezione vera a se stessi, che è difficile trovare uno che abbia questa affezione a se stesso, liberata dall'ottusità istintiva dell'amor proprio. Se smarriamo questa identità, nulla ci giova. Lo conferma l'esperienza quotidiana di chi è capace di avere affezione a sé. L'autocoscienza, quindi, rappresenta la novità della vita. Uno sente la vita nuova quando si rende conto di chi è. E lo documenta qualcuno di noi che proprio accettando quello che costantemente mettiamo a tema nel centro religioso, accetta di fare questo percorso. Diceva una di voi: durante il cammino sul centro religioso di quest'anno ho avuto modo di intraprendere un percorso significativo su me stessa. Le provocazioni ricevute, i testi letti, le testimonianze ascoltate sono stati strumenti preziosi che mi hanno permesso di trovare il tempo, il contesto adatti per affrontare quei quesiti e quelle questioni profonde che spesso nella frenesia quotidiana tendo a mettere da parte. Mi sono resa conto che per una reale crescita professionale, e in particolare in un contesto delicato e formativo come quello dell'educazione, non si può prescindere di un cammino personale di crescita e di scoperta. Questo percorso mi ha aiutato a guardarmi dentro, finalmente, senza fuggire, a riflettere su me stessa senza paura, sui miei limiti, sulle mie potenzialità e sul senso del mio ruolo di educatore. Alcuni interventi mi hanno aiutato a riprendere in mano la mia personale ricerca di senso, anche al di là dell'ambito professionale, e hanno rappresentato per me una sorta di allenamento dello sguardo verso la realtà, verso i talenti che incontro quotidianamente, verso me stessa. E quando uno fa questo e lo propone, si stupisce della reazione dei ragazzi. Uno dei ragazzi che più tendeva a isolarsi durante le lezioni del centro religioso mi ha confidato durante l'intervallo che leggere messaggi che erano arrivati sulle questioni che stavano affrontando le ha fatto sentire voluto bene, mentre prima si era sentito invisibile in classe. Per questo, rispetto alla proposta del cammino del centro religioso, sento il desiderio di proseguire questo percorso. Mi aiuta non solo a vivere in modo più consapevole e profondo il mio ruolo di educatrice, ma mi costringe anche a fermarmi, a trovare lo spazio e il coraggio per affrontare quelle domande esistenziali che per mancanza di tempo o per paura tendo spesso a ignorare. Per questo, e finisco, in questo momento storico di disorientamento, in cui l'urgenza di conoscersi emerge sempre di più in noi, perché siamo stanchi perfino di scappare da noi stessi, come posso scoprire chi sono e cosa voglio?
come abbiamo visto in queste persone che abbiamo appena letto, di tanti altri, è un avvenimento la risposta alla drammatica dispersione in cui viviamo. È solo un avvenimento che può rendere chiaro e consistente i fattori dell'io. Quando uno comincia a rendersi conto, si rende conto che cos'è vivere la vita non fuggendo, non scappando, non cercando di nascondere, ma potendosi abbracciare se stesso. E questo il paradosso è che non sia una filosofia, una teoria a dire chi siamo, è l'avvenimento dell'imbattersi presente in una realtà come questa nostra, in cui possiamo capire i fattori di una forma chiara e semplice. E questa chiarezza non può venire da una nostra riflessione, ma solo dall'imbattersi in una realtà, un avvenimento. Perché, dice Giussani, perché la persona si ritrova se stessa in un incontro vivo. Vale a dire, è una presenza in cui si imbatte e che sprigiona un'attrattiva. Un'attrattiva vuol dire che provoca al nostro cuore, come documenta Mina, uno si imbatte in una presenza che le fa scoppiare il cuore. È semplice, è come se uno intuisse che sì, esiste quello per cui sei fatto. Tu sei arrivato, mi hai guardato e tutto è cambiato per me. Mi sei scoppiato dentro il cuore. Sarà perché mi hai guardato come nessuno mi ha guardato mai? E mi sento viva all'improvviso per te. Per questo la scoperta di sé è proprio l'inizio di questa vita dove uno si sente vivo senza dover scappare. Come dice una di voi, con quel finisco, mi si è palesato davanti agli occhi che ciò che ho vissuto in classe non mi bastava, che le domande che abitavano i ragazzi alla fine erano le stesse mie, che avevo bisogno io di indagare più a fondo prima di accompagnare i ragazzi a stare dentro della dinamica della vita e a ciò che esse ti provocano. In questa situazione, come in tante altre della vita, arriva qualcuno che sembra percepire questo bisogno, questa necessità di non lasciare più nulla al caso, ma di assecondare il desiderio che si fa sempre più pretensione. E allora ricevo l'invito a partecipare ai pranzi del venerdì. Ho dovuto pensarci, la questione era se assecondare questo desiderio o se dar più voce al timore del giudizio della neofita, perché non è sempre semplice approcciare il gruppo. Ma poi, accettandolo, succede l'imprevisto, un incontro atteso e imprevisto. E allora, ascoltando, confrontandomi, facendo domande, non accontentandomi della prima risposta, cominci a fare un'esperienza di vita a vita e concreta. O come dice l'ultimo, il lavoro sul centro religioso è faticoso perché non mi permette varare con me stesso. Mi costringe a darmi le ragioni. Credo che l'essere sfidato
ogni volta che varco la soglia della classe a far conti con le esigenze più profonde della mia vita sia stata la cosa più utile per me. Il prendermi sul serio, infatti, è l'occasione di scoprire di più chi sono e cosa sto a fare al mondo. Per questo essere seri con le proprie domande mi ha reso più curioso. Non ho bisogno più di scappare dalla vita. Come i ragazzi hanno raccontato che stando insieme potrebbero trovare una risposta e quantomeno una strada che pian piano cominciasse a offrire spunto di questa risposta. Mi commuove vedere dei ragazzi che sono molto feriti della vita, che finalmente iniziano a respirare. Cito le loro parole. E che per la prima volta si sentono in una vera famiglia. Tutto questo penso che abbia origine dall'iniziare a prendersi sul serio e non scappare dalle domande ultime che spesso fanno fatica e che il mondo spesso ci dice di non considerare. L'esito è un'intensità e un gusto della vita senza paragoni. Come ha detto un talento, cito, io faccio le stesse cose di prima, studiare, giocare a calcio con gli amici, ma le cose hanno una bellezza e un'intensità nuova. Spero continuare questo lavoro anche il prossimo anno. Un'opportunità aperta a ciascuno di noi. Grazie.